E' cambiato tutto dopo New York. Vivi delle esperienze al limite, poi tutto finisce. Non dormo più. E se dormo ho gli incubi. Davvero, molte persone vogliono uccidermi. Ma c'è una cosa che voglio proteggere senza la quale non vivrei. Tutto è cambiato dopo New York. Vivi esperienze al limite. E poi tutto finisce senza una spiegazione. Non riesco più a dormire. Tu vai a letto, io vengo qui a fare quello che so fare. Armeggio. Ma il pericolo è imminente. E devo proteggere l'unica cosa senza la quale non vivrei. Sei tu.